Hello, dear children. Welcome back. Hello, how are you? I'm so happy to see you. Today, it's English time. Yeah! Today, we're going to start a new unit. Iniziamo un nuovo argomento. The farm animals. Gli animali della fattoria. Andiamo a conoscerli insieme e a scoprire quali sono e soprattutto quanti sono. Here they are. Cominciamo a conoscerli. Horse, cavallo. Cow, la mucca. Hen, la gallina. Bird, l'uccellino. The sheep, la pecora. The pig, il maiale. The frog, la rana. The swan, il cigno. The duck, l'anatra. And the duckling, l'anatroccolo. Now, let's see all together these farm animals. Vediamoli tutti insieme. Listen and repeat. Ascolta e ripeti. Horse, cow, hen, bird, sheep, pig, frog, swan, duck, duckling. And now it's your turn, è il vostro turno. What's your favorite farm animal? Qual è il vostro animale preferito della fattoria? A voi la scelta, ce ne sono tanti e voi potete scegliere. Rispondete, my favorite farm animal is il nome dell'animale. See you soon, children! Ci vediamo presto, alla prossima lezione di inglese. Bye bye!